Tu giochi a scatti, è vero? Come lo fai? Lo so. L'ho visto nei conti, lo dicono nelle leggende. Sì, anche questo è vero, come è vero, che non ho mai perduto un punto. Oltre anche l'amorsofo con il trumetto. Per quale ragione avrei sfidato? Te lo dirò sempre. Avanti. Per quale ragione avrei sfidato? Per quale ragione avrei sfidato? Per quale ragione avrei sfidato? Per quale ragione avrei svido. Per quale ragione avrei sfidato? Oh, no. Justli. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.